Bia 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 I'm going for a beer Bia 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 Record del... Te lo fregherò io? No no no, sto concentratissimo, si Vado in prefire Paglio il primo sangue Vado in prefire? Quanto è poi che non sentivo sta cosa? Cioè ha fatto... Per quanto laggo ha fatto tutti i secondi di solito A 15 già fa partire il contario di hash Good luck E vaffanculo praticamente lo sa Sì! No, non l'ho fatto io Non l'ho fatto io, mi ammette Dai, come cazzo ho fatto? E direi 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 direi.. Sei uccisione di fila, regà, boh Bene Fai.. fatto per pagli brevi un attimino questa partita Un po' diversa Pfff bello mamma mia andata a casa però sto curioso gli metto sempre più paura ogni volta che ci posso mamma mia questo è epico l'ultimo proiettile prima di girare all'angolo ha fatto un percorso fino fino e l'ha preso in capoccia bello tutti headshot ragazzi no ma ho manculato stavolta ragazzi si sono messi a campero alla sua cosa ah raga c'ha vedere il coso parco due nagiale quanto ci ho messo a ammazzarlo parca troia mannaggia dio parco il cazzo e io non mi affacerei assist mamma mia teniamole qui teniamole qui mamma mia teniamole qui ho finito le munizioni mamma mia teniamole qui come si cambia arma con la convo eh no non mi ammazzo eh no perchè le armi erano rimaste dopo l'angolo quindi ero scoperto quando la pia non ho preferito morire guarda che c'è una torretta la raga mi ha detto che so che so bello oh c'è una torretta di merda grande clà oh due a sinistra clà cazzo raga io vado a dormire io vado a dormire mi sto a pezzi vabbè raga non vado a cerchino non ammazza nessuno vale 4 oretta raga forse io vedo uno che c'è la barra dell'energia è molto più lunga della nostra ma parecchio più lunga eh sarà la senegalese arriamo a non castrato madonna ampestata vieni la pompa vieni la pompa oh ma no tutto cazzo ma non sparo nooo solo uno no Ve lo pialli tutte e due Cazzo Mamma mia Lui mi ha ammazzato e io l'ho ammazzato Comunque raga io faccio solo headshot Non riesco a fare nient'altro Basta le Tutti voglio Che fatti? Mi ha rimesso il fucile a po' Oh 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 Mi ha spuntato da qua sta merdaccia Dai porco tu Gli spari il fucile a compagnia Bello Dai questi li sono morti Li ho presi 3-4 volte No Veneto no Servevano altre 3 munizioni No Per Morto per 3 munizioni Non ho capito come ha fatto questa fiamma col cecchino Mentre corri No raga è impossibile raga Questo col cecchino raga è impossibile Che mi dia così E sono già 2 volte che mi fa In maniera malista E hanno preso il sovracconvento E hanno preso il sovracconvento Come ha fatto a non morire quello Marco 2 stava sparando In un posto dove non c'era nessuno No Ma da come l'ho fatto Su No raga è impossibile È impossibile Non morono Non morono Ma raga hanno riattivato i cheat Fini round E vabbè raga guarda un tanto Quello che immagina Quanti ce ne stanno Dai a sinistra Stanno tutti fermi da base No Ma ha visto Ho visto pure io Dai 10 uccisioni Raga l'hanno fatta in un attimo Come cazzo M'ha fatta più Abbiamo ceduto raga Abbiamo mollato un pochino No raga è impossibile No Il cecchino è impossibile Il cecchino fa fare Niente delle cose È impossibile Non manca Raga io mi A me A me mi spunta davanti Non c'è nessuno Mi compare davanti all'angolo Di colpo Non è che lo muove Perché si muove E già mi sta sparando Cioè Vaffanculo Dei tu madre Ma parca cottana Pensavo che era Ah perché i proiettivi nemici Sono gialli Beh Boh Boh non ho capito sta cosa Non l'ho notato Che sta cosa Niente Occhio al culo Ah no raga è impossibile Cioè C'è sta il cecchino Che è un fenomeno Ah raga tanto di cappello Ma che gli volemo fa Io non me lo fa niente Ma anzi che stavamo 12.000 a 13.000 Insomma cioè Prima stavamo in partita Prima stavamo in partita No no Perché non muori Perché non muori Perché non muori Perché non muori Peccato che cazzo Se non stai in partita Potremmo finire con una vittoria E andare a festeggiare Tutti a mignotte Invece no La sconfitta Non ci consente di andare fuori Adesso io sto uscendo Però non mi lo dimentico Sì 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 Buonanotte ragazzuoli Salutate pure Chi? I nostri telespettatori Telespettatrici Ah sì Giustamente Mi ho dimenticato Camp Camp Perché è questo? I don't know Sono male Via esco Così se Se esco Se dovrebbe usci Se dovrebbe rompa la stanza Ah no Mi sa che ora va qualcuno Aspetta Fammi vedere Sì infatti ci sta Mettila a qualcuno Così il job game Rimane Eh la metto a A quello più forte Ah ma Tu putamadre Quello che ha risposto Vabbè Bella a tutti Ecco Sì Grazie a tutti